La Bibbia parla di Ester, una donna fra i giudei che non era nella linea di successione. Una donna fra i giudei che non era preparata, non era capace di essere la regina, di assumere, di prendere un incarico nel regno. Molte volte noi ci sentiamo così. Noi davanti alle sfide diciamo non sono capace, non sono pronto, non sto pronto per queste cose. È vero, è come una mamma che è mamma per la prima volta. Non è mai stata mamma, ma imparerà a essere una mamma. Suo corpo, anche se lei non ha mai avuto quell'esperienza materna, si trasformerà. Alleluia. E come nella vita di una persona, di una donna che si trasforma e diventa una mamma, è la chiamata di Dio nella tua vita. Molte volte noi ci sentiamo che non siamo pronti, che non siamo capaci. Ma Dio che è grande, alleluia, Dio che è onnisciente, sa lavorare nella nostra vita. Capitolo 2 di Ester dice: dopo queste cose, quando l'ira del re Assuero si fu calmata, egli si ricordò di Vasti, di ciò che essa aveva fatto e di quanto era stato deciso a suo riguardo. Allora i servi del re che stavano al suo servizio dissero: si cerchino per il re fanciulle vergini e di bell'aspetto. Stabilisca il re in tutte le province del suo regno dei commissari, i quali radunino tutte le fanciulle vergini e di bell'aspetto nella cittadella di Susa, nella casa delle donne sotto la sorveglianza di Egai, eunuco del re e guardiano delle donne, che darà loro gli unguenti per purificarsi. La fanciulla che piacerà al re diventi regina al posto di Vasti. La proposta piacque al re e così fu fatto. Nella cittadella di Susa c'era un giudeo chiamato Mardocheo, figlio di Jair, figlio di Shimei, figlio di Kish, un beniamita, che era stato deportato da Gerusalemme assieme agli esuli condotti in cattività con Jeconia, re di Giuda, da Nebuchadnezzar, re di Babilonia. Egli aveva allevato ad Assa, cioè Ester, la figlia di suo zio, perché ella non aveva né padre né madre. La fanciulla era avvenente di forma e di bello aspetto. Alla morte del padre e della madre, Mardocheo la prese come sua figlia. Faccio una pausa qua. Quando guardiamo la storia di Ester, vediamo una tragedia. Ester è nata in un momento molto difficile della nazione di Israele, in specifico di Giuda. Ester è nata in un periodo di una crisi spirituale, economica, sociale, aveva una guerra in corso. I giudei sono diventati schiavi, appartenevano allora
a quei re che hanno conquistato Giuda. E quindi Ester e la sua famiglia vivevano una crisi anche familiare, perché lei era orfana. Aveva perso suo padre, sua madre, viveva con suo zio. Lui lo ha allevata. Quindi non possiamo pensare che Ester non ha vissuto un periodo difficile e non è che non aveva dei problemi. Ester era una persona che era sfidata tutti i giorni davanti alla sua realtà. Lei vedeva la sua realtà e non vedeva in sé mai, certamente mai, ha pensato di un giorno diventare la regina della Siria. Gloria a Dio. Alleluia! La parola del Signore dice che mentre il diavolo ha pensieri di morte contro di noi, il Signore ha pensieri di vita per me e per te. Gloria al Signore. È così. Molte volte la nostra storia ci fa pensare, la nostra condizione di vita, la nostra realtà di vita ci fa pensare che la nostra fine sarà tragica. Alleluia! Ma la parola del Signore dice che noi dobbiamo consegnare i nostri piani al Signore, che noi dobbiamo consegnare il nostro futuro al Signore, che noi dobbiamo consegnare la nostra vita al Signore. Tu hai già consegnato la tua vita al Signore Gesù Cristo? Tu hai già reso Lui governatore della tua vita, della tua casa, delle tue finanze, dei tuoi progetti, di quel figlio ribelle, di quel marito, di quella moglie. Tu hai già reso il Signore di tutte le tue cose, di tutta la tua vita? Alleluia. La parola del Signore ci parla. Ci parla forte, dicendo che il Signore al suo trono di gloria è scelso fin dal principio, è il logo del nostro santuario. Lui è la speranza di Israele, è Lui la nostra speranza, fratelli. E benedetto l'uomo che confida nell'Eterno e la cui fiducia è l'Eterno. C'era una differenza. C'era una differenza e la parola dice questa differenza. Mardocheu era um uomo che temeva al Signore. E quando ha levato Ester nel timore del Signore. È buono temere al Signore. Il saggio dice che il principio della saggezza è il timore all'Eterno. Carissimi, tu non sai cosa il Signore ha preparato per te. È inutile che tu ti consegni ai dolori, all'amarezza che esiste nel tuo cuore, è inutile. Se tu appartieni al Signore, è inutile. Lascia questo per il mondo che non ha speranza, il mondo che non ha gioia, il mondo che non ha la pace. Tu invece, come dice agli Ebrei, capitolo 10, alleluia, capitolo 10, versetto 39, la parola del Signore ci parla così, che noi siamo diversi, alleluia. Noi non siamo come quelli
che camminano per la perdizione, no? La parola dice, ma noi non siamo di quelli che si tirano indietro a loro perdizione, ma di quelli che credono per la salvezza dell'anima. Alleluia! Gloria! Vale a pena restare saldo. Vale a pena perché Dio sa muovere l'impossibile. Dio sa muovere. La parola del Signore dice nel libro di Daniele, del profeta Daniele, alleluia, libro del profeta Daniele, capitolo 2, profeta Daniele, capitolo 2, la parola ci dice così, versetto 21, egli muta i tempi e le stagioni, depone i re e li innalza, dà la sapienza ai savi e la conoscenza a quelli che hanno intendimento. Egli rivela, versetto 22, egli rivela, alleluia, le cose profonde e segrete, conosce ciò che è nelle tenebre e la luce dimora con lui. Tu puoi dire amen? Gloria a Dio. Tu puoi dire amen? Alleluia. Dio sa muovere. Dio sa muovere ogni cosa. Molte volte noi pensiamo che, ma sai, quel sistema, quella situazione, quel governo. Fratelli miei, continuiamo a leggere. Dio ha mosso un regno per fare entrare Ester nella corte reale per favorire un popolo che lui ama. Adarashere minivia subria, gloria! Dio ti ama. Ecco, Dio ama quest'opera. Dio ama la missione. Tu ami ciò che Dio ama? Alleluia! Se tu ami ciò che Dio ama, tu farai parte di questo movimento. Ma se tu non ami ciò che Dio ama, Dio rimuoverà. Perché Dio rimuoverà dalla strada chi è impedimento, perché il suo proposito sia compiuto, perché la sua gloria sia sparsa e perché il suo nome sia glorificato. Alleluia! E Dio ha mosso un regno e ha messo una persona che amava Dio. A volte noi pensiamo che una persona per fare qualcosa deve prima avere la responsabilità, l'incarico. No. Dio ha impegno con chi si impegna con Lui. Con chi ha impegno con Lui. Ci sono molte persone che vogliono gloria di Dio, che vogliono essere partecipi nei movimenti di Dio, ma non si impegna con Dio, non ha impegno con Dio. Qual è il suo impegno? È superficiale. Allora come tu vuoi che Dio abbia un impegno profondo con te, se tu hai un impegno superficiale? La casa di Mardocheo, nonostante viveva una crisi economica, sociale, perché c'era una guerra in corso,
erano esilati. Una crisi familiare, perché in quella guerra loro avevano perso i familiari, i cari suoi. Ma tu sei pronto per questa grande benedizione? E la Bibbia dice che Ester era pronta. Non era pronta da sé, era pronta nella dipendenza di Dio, aveva già reso tutto al Signore. La fanciulla gli piacque e si guadagnò il suo favore. Così egli si affrettò a darle gli unguenti per la purificazione e il suo vito. Inoltre le diede 7 ancelle scelte nel palazzo del re e la spostò assieme alle sue ancelle nell'appartamento migliore nella casa delle donne. Guarda, una benedizione. La fanciulla gli piacque e si guadagnò il suo favore. Così egli si affrettò a darle gli unguenti, olio, profumi, per la purificazione, il suo vito è il suo sostegno. Che Dio grande. Tu sei una persona che gradisce il Signore? E come pastore faccio per piacere il Signore? La Bibbia dice che senza fede nessuno piacerà Dio. Il modo di piacere Dio è avendo fede in Lui. Gloria al Signore. Gloria al Signore. Lei ha guadagnato il suo favore. Ci sono persone stamattina in questa diretta, in questa live, in questo streaming, che stanno acquirendo il favore del Signore. Sa perché? Perché Dio vede ciò che io non vedo. Dio sa ciò che io non lo so. Perché io conosco l'apparenza, un momento, ma sa chi conosce davvero le persone? Dio. Dio conosce le persone. Geremia, capitolo 17. Prendi la parola, ricevi la parola. Stamattina Dio sta mandando la parola. Capitolo 17, versetto 9. Dice: il cuore è ingannevole più di ogni altra cosa, è insanabilmente malato. Chi lo può conoscere? La risposta. Versetto 10. Io. Chi lo può conoscere? Versetto 10. Dio parla. Io, l'Eterno, investigo il cuore, provo le reni per rendere a ciascuno secondo le sue vie, secondo il frutto delle sue azioni. Dio vede o non vede? Dio ti sta vedendo, sta investigando. Lui conosce per rendere, per retribuire. Dio non è un Dio ingiusto. E lei ha ricevuto il favore, ha ricevuto unguenti, ha ricevuto il suo vito e inoltre le diedi 7 ancelle. Alleluia. Io ho una parola profetica per la tua vita stamattina. Gloria! Dio sta mandando rinforzo, aiuto, sostegno spirituale, companhia. Dio sta mandando companhia efficace, sincera. Alleluia. Ester poteva dire: io sarò sola. No, tu non sei solo e non rimarrai sola. La parola del Signore dice che non solo il vito, sarebbe molto sufficiente se Hegai avesse dato a Ester unguenti e il suo vito.
Noi, fratelli, siamo grati a Dio perché ci ha dato già l'aria, la vita, ci ha dato la salvezza, ma ci sono cose che Dio sta provvedendo stamattina che va oltre il necessario. Ci sono cose che Dio sta provvedendo stamattina che va oltre il normale. Sono dettagli. Dio sta provvedendo cose che tu hai tolto del tuo elenco dicendo, sai, non ho bisogno di questo. Questo è in più, una cosa in più. Io toglierò del mio elenco, basta che Dio mi dia remincia subria. Basta che Dio mi dia solo questo. Se Lui mi dà solo questo, vedi, mi provvede sempre da mangiare, non mi manca mai nulla. Se mi dà la salute, no, preparati per le sorprese di vittoria di Dio, perché Dio sta curando anche le tue emozioni. Dio sta curando i tuoi sogni di bambini, che a volte noi pensavamo, quando crescerò vorrei avere questo. Ma ora con la nostra realtà noi diciamo, sai, se Dio mi dà questo basta. No. Lui sta considerando la tua fedeltà, che tu lo gradisce con la tua fede, con la tua dipendenza, con la tua totale consegna. Stamattina sta scendendo una consolazione dello Spirito Santo per la tua anima, per il tuo cuore. Il Signore sta parlando con te e sta dicendo le cose non rimarranno come stanno, perché io sto muovendo nello spirituale e nello spirituale sto generando nel campo fisico, naturale, umano per benedirti e per aggiungere ancora cose che tu hai tolto dalla tua lista, del tuo elenco, perché Dio ti sorprenderà. Tu puoi dire amen stamattina? Dio ti sorprenderà. Scrive amen. La Bibbia dice che il re ha dato 7 ancelle, 7 ragazze, perché fosse lì compagne di Ester. Nel versetto 10 dice, Ester non aveva fatto sapere nulla né del suo popolo né del suo paese d'origine, perché Mardocheo le aveva ordinato di non dirlo. Mardocheo tutti i giorni passeggiava davanti al cortile della casa delle donne per sapere come stava Ester e che cosa si faceva di lei. Quando veniva il turno per ciascuna fanciulla di entrare dal re Assuero, dopo che erano terminati per lei 12 mesi di preparazione, secondo i regolamenti delle donne, perché così erano completati i giorni della loro purificazione, 6 mesi per ungersi con olio di mirra e 6 mesi con aromi e unguenti per la purificazione delle donne. La fanciulla andava dal re, le si permetteva di portare con sé dalla casa delle donne al palazzo del re tutto quello che chiedeva. Tu stai sopportando il processo? 6 mesi con mirra, per ungersi con mirra, con olio di mirra, e 6 mesi con aromi e unguenti per la purificazione. 6 mesi, un processo che loro dovevano affrontare. Tu stai sopportando il processo, ma sa qual è la risposta del processo? L'ultima parte del versetto 12. Le si permetteva di portare con sé dalla casa delle donne al palazzo del re tutto quello che chiedeva. Tutto quello che chiedeva.
sopporta il processo perché Dio sta dando crescita, dominio, perché molte volte il nostro dominio è poco, abbiamo solo quel dominio, un perimetro corto. Mi fa ricordare adesso la parola di Giobbe 14 che dice: l'uomo nato da donna ha i suoi giorni pochi e corti, ma la parola qua dice che lei portava con sé tutto quello che chiedeva. Dio, in mezzo alla nostra naturalità, noi siamo persone naturali, Dio ci sta dando una amplitudine, un perimetro più grande, perché stiamo resistendo al processo. Resiliência è la parola. Resilienza. Resiste al processo, resiste al momento, al periodo. Versetto 17 per finire. Il re amò Ester più di tutte le altre donne, ed ella trovò grazia e favore ai suoi occhi più di tutte le altre fanciulle. Così egli le pose in capo la corona reale e la fece regina al posto di Vasti. Tutto ha un inizio, un mezzo e una fine. E la tua fine, se tu sarai fedele al Signore, la fine di questa tua storia non rimarrà com'è adesso. Perché il re amò Ester, quel re era Assuero, ma qui è il Signore. Gesù ti ama, perché tu ami ciò che Lui ama. Che Dio ti benedica.